3, 2, 1, vai! Destra 4, sinistra 4, 50, tieni giù! Destra 5, 50, destra 2, vai! Destra 6, sinistra 2, chiude, 40, destra 2, chiude, 50, attenzione, 40, destra 2, 100, sinistra 3, lunga, tonda, tieni, 50. Destra 4, sinistra 3, 50, destra 4, destra 2, 200. Sinistra 2, scivola, chiude, attenzione, 50. Destra 4, 50, sinistra, destra 3, più più, chiude, ritarda, sinistra 3, molta attenzione, sacrifica. Sinistra 4, destra 3, meno, attenzione, 200. Sinistra 4, in 40, destra 4, 100, ritarda, sinistra 3, chiude, destra 4, lunga, lunga, vai! Destra 4, doppia, 100, destra, 100, sinistra 2, chiude, destra 2, chiude. Sinistra 4, più più, 100, sinistra 2, vai, destra 2, chiude. Molta attenzione, sinistra 2, scivola, tieni, destra 4, sinistra 2, tieni, 50. Destra 2, lunga, tonda, tieni, destra 2, 100. Destra 3, 200. Sinistra 2, vai, destra 5. Sinistra 2, scivola, doppia, destra 2, 40. Destra 2, doppia, 100. Destra 4, sinistra 3, attenzione, 100. Destra 4, sinistra 4, più, 40. Destra 2, chiude, sacrifica, 50. Sinistra 2, scivola, lunga, lunga, vai! Destra 5, tutta vista. Sinistra 2, 200. Destra 5, sinistra 3, apre, tieni, tornante, destra, tieni, 100. Destra 4, sinistra 4, meno, 100. Destra 5, doppia, destra 2, 40. Destra 2. Sinistra 2, scivola, tieni, 40. Destra 4, doppia, 40. Occhio dietro. Tornante sinistro, chiude, 40. Sinistra 4, più, 10. Destra 4, sinistra 4, 50. Ritarda, sinistra 3, vai, 40. Destra 4, 50. Sinistra 4, 50. Intornante sinistro, lunga, tonda, tieni, sinistra 4, meno, vai! Destra 2, sinistra 4, destra 4, 20. Occhio dietro. Tornante sinistro, chiude, 50. Destra. Sinistra 5, destra 5, sinistra 3, doppia, 30. Destra 4, 100. Sinistra 3, tieni giù e occhio dietro. E tornante destro, chiude, 40. Destra 2, 50. Occhio dietro. Tornante sinistro, lunga, lunga, vai! Tieni, 40. Destra 4, lunga, tonda, tieni, destra 3, meno, tieni. Molta attenzione. E tornante sinistro, tieni giù, 40. Sinistra 3, apre, tieni giù, 30. Molta attenzione. Intornante destro, tieni giù, stai a sinistra, 200. Sinistra 5, tieni giù, 100. Stai a destra, in... Fine...